La pesca della Marmorata. E sei protagonista. E nel Blue Container, la compagnia aerea dei tuoi voli. In questa puntata, Pighi e Cavedani del Ticino. In Canada, a pesca di volai, temoli e salmerini. I segreti della tecnica del volantino per catturare gli sgombri. Ente tutela pesca, un esempio di gestione delle nostre acque. E inoltre le interviste e le schede di Strike, la pesca in TV. Le limpide e tranquille acque del Ticino, nei pressi di Carate, sono irresistibile richiamo per una giornata di pesca a canna fissa. Le profondità che caratterizzano il fiume sono ideali per praticare questa tecnica. Strike è in compagnia di Sergio Turati e Gaetano Sala, che da anni pescano nel Ticino. La preparazione delle montature deve essere eseguita con attenzione e con la massima cura dei particolari, anche i più piccoli. Una sonda applicata all'amo servirà a determinare l'esatta profondità, elemento fondamentale per una corretta azione di pesca. Si posiziona correttamente il galleggiante. La pastura Sensas fondo, arricchita di bigattini e casters, viene lanciata nella zona prescelta, sotto forma di grosse palle che si disperdono solo giunte in prossimità del fondo, formando una scia di richiamo. Si innescano due bigattini a bandiera su un amo del numero 18. Il galleggiante è trascinato dalla corrente. Per un risultato sicuro occorre effettuare leggere trattenute sulla lenza in modo che sia sempre l'esca a precedere la piombatura. Solo così si potrà aver ragione dei ciprinidi più sospettosi che si trovano sul fondale in attesa del cibo portato dalla corrente. Strike. Questa è la prima cattura di Sergio Turati, che si appresta con disinvoltura a recuperare un cavedano che è trascinato in superficie dal sottile terminale ex
primo pomeriggio si decide di esplorare la parte più fonda del fiume. Si utilizzano canne di 10 metri. Due bigattini innescati a bandiera su di un amo katana 10-30 sono un ottimo richiamo per i ciprini di più smaliziati. Gaetano e Sergio stanno utilizzando rispettivamente una Super Lithium 200 e una Legend 150, due canne della Maver che per le loro caratteristiche tecniche sono ai vertici delle preferenze. Sono realizzate in carbonio ad altissimo modulo ed assemblate con l'esclusivo sistema Cross System. Una nuova cattura effettuata da Gaetano. Questa volta si tratta di un pigo, molto diffuso nei grandi fiumi. Questa specie, prettamente erbivora, è insidiabile con i bigattini solamente durante i mesi invernali, quando con l'approssimarsi del periodo riproduttivo si ciba di larve ed insetti, indispensabili al suo fabbisogno energetico. Strike. Sergio ha nuovamente un pesce in canna. La forte trazione lascia sperare in un grosso esemplare. La 10 metri è piegata verso l'acqua per assecondare il pesce che continua a tirare verso il fondo. Solo dopo pochi minuti si riesce a intravederne la sagoma. È un grosso esemplare di cavedano. L'uso del guadino è indispensabile. È un pesce che sfiora il 1,5 kg, dalla livrea tipica dei grossi esemplari di fondo. Sicuramente il modo migliore per concludere una giornata di pesca sul Ticino. A spinning in Canada. Nei territori canadesi vi sono migliaia e migliaia di fiumi e di laghi ancora incontaminati e popolatissimi di pesce. Un vero paradiso per gli appassionati di pesca che hanno la possibilità di insidiare diverse specie ittiche. L'idrovolante è il mezzo di trasporto più adatto per affrontare le notevoli distanze di questi fantastici territori. Con questo velivolo è possibile raggiungere uno dei tanti lodge di pesca situati presso i laghi e i fiumi più suggestivi e isolati dell'interno. Pescare in uno di questi luoghi è un'esperienza unica e indimenticabile. La maestosità della natura che incornicia le acque offre scenari suggestivi. La cattura del pesce è solo il completamento di una serie di emozioni. Una delle specie più diffuse nei laghi canadesi è il walleye, più noto da noi come luccio perca. Un combattente formidabile che i pescatori canadesi insidiano a spinning con attrezzature ultraleggere. Il walleye appartiene alla famiglia dei percidi e può raggiungere i 10 kg di peso. Per il gusto speciale delle sue carni è particolarmente apprezzato dai pescatori che lo pescano durante tutto l'anno. Una delle tecniche più redditizie per catturare questo percide è la pesca con i jig, un artificiale realizzato da un amo con testa piombata, guarnito da piume dai colori vivaci che viene fatto saltellare in prossimità del fondo. È un'esca micidiale per questi pesci. Dai lodge si decolla verso nuove zone inesplorate e irraggiungibili via terra. La guida ha scelto questo grande fiume delle acque purissime che è ricco di un'altra specie ittica molto ricercata, il temolo artico. Per la sua massiccia concentrazione in zone delimitate, questa specie, normalmente diffidente verso l'esca, diventa vorace ed è insidiabile anche a spinning con piccoli cucchiaini.
La particolare livrea del temolo artico, caratterizzata dalla pinna dorsale, lo rende uno dei pesci d'acqua dolce più eleganti. Nei grandi fiumi canadesi, la ricchezza della fauna ittica consente di effettuare catture quasi a ogni lancio. Nonostante l'eccezionale qualità delle sue carni, dal caratteristico profumo di timo, il temolo è molto rispettato in questi territori. E benché non vi siano limiti di cattura, la politica del catch and release è osservata ovunque. Vengono trattenuti solo i capi non limiti di cattura, la politica del catch and release è osservata ovunque. Vengono trattenuti solo i capi necessari al consumo della giornata. Ancora più a nord, nel Canada, sui fiumi dalle acque gelide, è possibile insidiare il San Marino artico. Questi pesci coloratissimi, durante il periodo della riproduzione, diventano tenaci combattenti. Per contrastarne la difesa, occorrono attrezzature robuste. Il salmerino può raggiungere i 10 kg di peso, ma gli esemplari di 4 o 5 kg sono quelli più vivaci. Confrontarsi con uno di questi pesci che sfruttano al massimo le correnti del fiume è un'esperienza esaltante. Per la vivacità del salmerino, sotto riva è meglio ricorrere all'uso di un ampio guadino, che eviterà dannosi colpi sui sassi, che potrebbero causarne la morte anche una volta rimesso in libertà. E durante l'estate, che diviene numerosa, in questi fiumi del nord-ovest, la presenza di questi pesci anadromi. Il salmerino artico, quando risale i fiumi per la riproduzione, difende la sua zona di frega avventandosi su qualsiasi cosa in movimento. Questi pesci hanno veramente qualcosa di incredibile. Vale proprio la pena di arrivare fin qua per incontrare questi avversari dalla livrea sgargiante. La cattura di questo stupendo esemplare di maschio, che sfiora i 6 kg, ha dato tantissima soddisfazione. Un richiamo irresistibile a visitare questi territori fantastici in cui la natura è sovrana assoluta. In natura, ogni animale occupa una ben precisa nicchia ecologica. Nel corso dei tempi geologici, la selezione ha sviluppato forme e comportamenti adatti a sfruttare spazi e risorse alimentari. Si tratta di un concetto importante in ecologia e il barbo rappresenta uno degli esempi più evidenti. Il ventre piatto, il dorso arcuato, il corpo affusolato sono le caratteristiche di questo pesce ben adatto alle correnti moderatamente veloci che spazzano i fondali ciottolosi dei fiumi di pianura. Il barbo è un classico pesce di fondo. Il muso è a forma di cuneo, irrobustito sulla punta per spostare i ciottoli e scoprire quindi piccoli invertebrati che costituiscono la sua dieta principale. In gruppi numerosi, i barbi lavorano sul fondo, sentono il cibo grazie a 2 paia di barbigli e lo aspirano con la bocca protrattile situata inferiormente. Grazie al ricco corredo di terminazioni sensoriali poste sulle labbra e sui barbigli, esercita la sua attività alimentare specialmente nelle ore notturne. In Adriatico, a Bollentino.
Nello scenario di improvvisi cambiamenti climatici senza il sole tanto desiderato, in una mattina umida siamo a pesca di sgombri nel mare Adriatico. Partenza dal molo di Ravenna. Salpiamo a bordo del Claude, capitanato da Claudio Zanchini, conoscitore dei fondali più ricchi di pesce. In mare aperto, in direzione di alcune piattaforme a circa 4 miglia dalla costa, sembra esserci un posto sicuro per pescatori appassionati. Ancorata la barca, inizia la preparazione delle attrezzature. Prima ancora va calato il brumeggio di richiamo composto come di consueto da un impasto di sarde triturate dall'odore pungente, forse poco gradevole ma di sicuro effetto. L'esca è costituita in prevalenza da pezzi di sardine e filetti di calamaro che Roberto Melandri, collaboratore della rivista Pescare, prepara con meticolosità. Lino Giglioli, pescatore esperto e consulente tecnico Maver per il settore marino, è indaffarato con le montature migliori per la cattura degli sgombri. Il terminale di 1 metro di lunghezza è realizzato con lo Smart TT dello 020, con trattamento al Teflon, che presenta incredibili doti di morbidezza e resistenza, a cui verrà annodato un amo katana del numero 5. Sulla lenza madre, realizzata con monofilo Neutron dello 025, abbiamo montato un galleggiante scorrevole da 15 grammi per una pesca a mezz'acqua. La funzione della girella è quella di evitare torsioni al terminale durante il recupero del pesce. Roberto ci mostra una montatura per la pesca a fondo. Il piombo è di 15 grammi. Le 2 perline e il tubicino di plastica collocate prima dell'amo hanno lo scopo di incuriosire il pesce. È il momento di allungare le canne innescando gli ami con sardine e strisce di totano. Una scrollata alla sacca del brumeggio per assicurare un'abbondante dispersione del richiamo e poi tutti pronti a sondare il tratto di mare intorno alla barca. L'ecoscandaglio ha rilevato qualcosa in movimento sul fondale. Iniziano subito le catture. I primi sgombri richiamati dal brumeggio si avventano sulle esche con voracità. Lo sgombro è un pesce molto vivace che tira e si difende con estrema vigoria prima di lasciarsi strappare dall'acqua. Anche se la pezzatura dei pesci non è molto elevata, occorre non sottovalutare questi avversari. Strike. Anche con il galleggiante scorrevole iniziano le abboccate. La Maver Gold Boat in carbonio ha il vettino in fibra di vetro. La sua azione consente un recupero sicuro e veloce. Le catture si susseguono veloci e con tutte le attrezzature utilizzate. Sulla barca c'è molta euforia e Vincenzo è impegnato nella cattura. Un innesco corretto e Lino mette in pesca la sua telescopica di 3,20 m. Gli sgombri sono molto diffusi in tutti i nostri mari, ricercati da molti pescatori per la bontà delle carni.
Una volta richiamato un branco di questi pesci sotto la barca, non è difficile catturarne numerosi esemplari in poco tempo. È una pesca molto divertente, tanto che nelle cittadine portuali più importanti è possibile noleggiare a giornata battelli specializzati per questo genere di uscite. Sul Claude il divertimento è garantito. Canne e mulinelli sono costantemente impegnati nei recuperi. Oltre agli sgombri, anche gallinelle e aguglie sono segno inequivocabile del grande effetto del brumeggio. Al rientro i risultati sono da stupire. In poche ore di pesca sono stati catturati moltissimi sgombri e delle magnifiche aguglie. E tutto ciò nel mare di casa nostra. La pesca in TV vi è offerto da Marvel e sei protagonista. E da Nel Blu Contea, la compagnia aerea dei due voli. L'angolo di pescare. Sono sempre più numerose le riserve marine, zone di ripopolamento che servono da polmone alle zone circostanti. Riserve dove le attività sportive, la pesca sportiva in particolare e la nautica, sono fortemente limitate. La paura dei pescatori è che queste riserve diventino troppo numerose e diano possibilità ai pescatori di froto di svolgere le loro attività illecite. Crediamo che la pesca sportiva ben regolata sia necessaria in queste riserve perché fa opera di controllo e di segnalazione dei danni che i pescatori di frodo possono fare all'ambiente. Ma sicuramente l'istituzione dei parchi marini è un'opera che serve per quanto riguarda la salvaguardia delle coste, la tutela dei fondali, eccetera, eccetera. I parchi marini però non devono essere lasciati a se stessi, abbandonati completamente. È importante che siano tutelati e sorvegliati dagli organi preposti, e è anche importante che al pescatore sportivo in particolare sia permessa l'accesso e la possibilità di frequentare queste acque. I parchi marini sono una buona cosa, una buonissima cosa se vengono utilizzati in una maniera giusta. Che vuol dire? Evitare di farci andare i pescherecci a 30 metri dalla riva e calare le reti e nessuno dice niente. Noi pescatori danni non ne abbiamo mai fatti in particolare, però diciamo che un parco di ripopolazione, se è stato fatto per la ripopolazione, è giusto che rimanga così. E soprattutto il pescatore sportivo non gli deve avvicinare né nei parchi, neanche diciamo a dare fastidio a quelli che ci dobbiamo vivere. E con la canna si fa poco danno, sono con le reti che fanno il danno, con le reti a strascico specialmente. Come abbiamo sentito, ovviamente le riserve marine sono utili, ma è utile anche ammettere la pesca sportiva, perché il prelievo che questa fa è veramente basso e non danneggia assolutamente l'ambiente. In Friuli, l'ente tutela pesca. Il Friuli Venezia Giulia è una regione con una notevole presenza di pesci pregiati, come timallidi e salmonidi. C'è dovuto anche al grande impegno dell'ente tutela pesca, che da numerosi anni gestisce i corsi d'acqua. Guido Bulfone, direttore dell'ente tutela pesca, ce ne presenta le finalità e gli obiettivi. L'ente tutela pesca è sorto nel 1971, istituito con legge regionale, quindi è un ente pubblico, opera su tutto il territorio della regione Friuli Venezia Giulia con compiti di tutela delle acque, di ripopolamento, di gestione delle concessioni e delle autorizzazioni per la pesca, dispone di alcuni impianti per la produzione e per la sperimentazione. Qui siamo sull'impianto di Grauzarie che è destinato all'attività di ricerca e sperimentazione, è attrezzato con una vanotteria, con vasche per l'accrescimento del materiale, un laboratorio di ricerca dove operano sia dipendenti dell'ente sia consulenti esterni, laureati biologi, guardie volontarie e personale che opera a fianco all'ente nelle attività istituzionali. Un impegno notevole, sostenuto dalla cooperazione di 18 collegi regionali su cui è ripartita l'attività dell'ente. Ma come opera questo ente sul territorio? L'attività dell'ente per quanto riguarda il territorio, oltre alla tutela delle acque e all'emissione del materiale per ripopolamento,
è finalizzata anche al controllo ecologico sul territorio, abbiamo competenze di vigilanza, disponiamo di un corpo di vigilanza fisso costituito da dipendenti dell'ente, ci sono dei marescialli e delle guardie ittiche e in più disponiamo di un gruppo di volontari che conta circa 300 persone dislocate su tutto il territorio. Per pescare in Friuli occorre acquistare una particolare autorizzazione e osservare scrupolosamente le regolamentazioni e il calendario che limita la pressione alieutica. Quali sono gli obiettivi per il futuro e l'attività dell'ente tutela pesca del Friuli? Gli obiettivi dell'ente sono quindi quelli di dare una risposta concreta ai 45.000 pescatori sportivi della regione, immettendo nelle acque pubbliche materiale pregiato, materiale che dia soddisfazione nella loro attività sportiva e accanto a questo sviluppare e potenziare ulteriormente l'attività di ricerca e di controllo perché il materiale che noi immettiamo sia il migliore dal punto di vista qualitativo e dal punto di vista genetico. Questi gli obiettivi dell'ente, queste le linee di sviluppo della nostra attività. Un modello di gestione delle acque che speriamo serva da esempio per altre regioni che perseguono la tutela del patrimonio ittico e la salvaguardia dell'ambiente. Mare e sei protagonista. E nel Blu Contea, la compagnia aerea dei tuoi voli. Vi hanno offerto Strike, la pesca in TV.